1 de settembre, una giornata per salvare la bellezza del mondo dove vivo. 1 settembre, giornata per la salvaguardia del creato, un impegno preso dalle chiese cristiane, quindi da quella cattolica, da quelle ortodosse, da quelle riformate, eccetera. Insomma, i credenti che vogliono conservare, salvaguardare, aiutare a mantenere questo creato che in queste vacanze avremo visto tutti quanti, chi più chi meno, in diverse parti, con questa luce che arriva e ci fa vedere il cielo, il sole, l'azzurro, il verde delle campagne, il Piave, fino al grande tiglio secolare di Macugnaga, ai trabucchi di Comacchio, alle vie in mezzo ai boschi della campagna toscana e ai suoi campi coltivati, quindi dove c'è anche l'uomo e dove ci sono gli animali, da quelli un po' più grandi a quelli più piccolini, a quelli che si nascondono, a quelli che stanno sulle acque o dentro le acque, che si stanno adattando anche alla convivenza con l'uomo, che vivono in grandi gruppi oppure in piccoli gruppi o da soli, su tutte le varie superfici possibili. E l'uomo ringrazia il Signore di questo creato, facendo delle opere d'arte meravigliose che testimoniano secoli di arte, di storia, di bellezza, che in Italia, come sappiamo, abbiamo in grandissima quantità, e partendo dalla montagna, che possiamo vedere all'alba oppure in pieno giorno, guardando in questo caso le cime del Rosa una dietro l'altra nei loro particolari e nell'insieme con le nuvole nel cielo e il sole che filtra attraverso di esse, oppure i tramonti sulla laguna con il sole che pian piano scende sull'orizzonte e saluta un giorno che termina e rispunterà il giorno dopo per arrivare a far crescere ancora delle piante, quelle più piccole, quelle più grandi, anche in questo caso con i loro frutti, con queste varietà di piante. E qui si vede appena appena un arcobaleno appena di sopra dei tetti e poi le nuvole che portano pioggia e poi si diradano e c'è il sole che si specchia su una rada, ancora le nuvole con i vari colori, le varie tonalità di blu del mare. E qui siamo ancora con la natura in sé, con i suoi colori e le opere che l'uomo ha fatto per stare in essa. E vogliamo salutarvi con queste immagini della giornata per la salvaguardia del creato, che sia un impegno per tutti. Ciao a tutti!